Giorno 4. Sbaraccato caffettino alla locanda di ieri e via. Andiamo a vedere il fontanone. Dovrebbe volerci poco, circa 5-10 minuti. Ieri il locandiere mi ha raccontato che il fontanone non si crea per via della pioggia, ma per lo scioglimento dei ghiacciai che stanno sul Canyon. Quindi se fa freddo ovviamente il ghiacciaio non si scioglie e la fontana un po' si restringe la cascata. Probabilmente questo è il motivo per cui ieri, se vi ricordate, al fontanone di Barman, anzi l'altro ieri, l'abbiamo visto così piccolino, perché effettivamente di notte c'era 1 grado, meno 1 grado. Ah, non sapevo ci fosse questo amore tra Sbilfs e Aganis. Oh, questa cascata mi ha proprio soddisfatto. Adesso non avrò sete per una settimana. E bella anche l'acro yoga di Francesco e Federica, peccato per il polentone di cemento sopra il tavolo che non permetteva loro di fare le posizioni. E adesso, già che ci vogliamo male, torniamo indietro, andiamo ai piani di qua perché il locandiere della trattoria dove sono stato mi ha detto che c'è una bellissima cascata sconosciuta che si vede proprio dal parcheggio, da uno spiazzo su in paese. E dato che non è pubblicizzata, conosciuta, ve la faccio vedere io. Ultimo cappuccino al fontanon e via che si va. Ormai ho deciso che questa trattoria sarà la mia pausa fissa. Che fai? Mi mostri la strada? Bello, più piccolino del fontanone di Goriuda, ma comunque spettacolare, quindi essendo molto vicini vale la pena vederli entrambi. Questo proprio non è segnato su Google Maps, non ha neanche un nome in piccolino, peccato. Tra l'altro sempre da qua parte un percorso, un sentiero che porta su fino alle Malghe del Montasio. E adesso dritti fino a Sella Nevea, sempre che non ci fermi qualche sbilf. Che bello, abbiamo beccato anche le lumache che fanno all'amore e cambiano anche posizione. Certo che a questa velocità chissà quanto durano. Se tira, io tutte le mattine. Qua anche l'aria sa di neve. Spero di trovare un bar aperto. Altro che bar, ho trovato proprio un bel rifugio con ristorante e wifi, così vi carico un bel video. E oggi proviamo il salame con cipolla e polenta. Buonissimo, e di buon che fette, qua c'è un salame intero. Spazzolato il piatto, buonissimo. Adesso andiamo su ancora un po', andiamo fino all'altopiano del Montasio, dove ci sono le malghe, sono 6 km in salita, ma dovrebbe essere meno faticoso che arrivare qua. Fa freddino, eh? Non so quanti gradi siano, ma non siamo troppo distanti dallo zero. Non so se si vede, ma pende parecchio.
La mannaggia al bue, all'asinello e a tutti i caprettini. No, non è tanto pendente, se sei arrivato fino a Sella Nevea, vai tranquillo. Sono le 5 del pomeriggio e siamo arrivati. Mi hanno detto per strada che qua ci sono le marmotte, vediamo se riusciamo a filmarne qualcuna. Noi oggi siamo partiti da qua, dal fontanone di Gurriuda. Siamo tornati indietro fino a piano di là, dove abbiamo visto quel fontanone senza nome. Poi siamo tornati giù, continuato, i 7 tornanti del diavolo fino a Sella Nevea. E adesso questa strada qui che ci ha portati fino all'altopiano del Montasio. Bene, adesso saliamo, cerchiamo un punto panoramico e magari riusciamo a vedere anche qualche marmotta o un ciatez. Impossibile. Lo sanno tutti che i Chatez vivono solo nella valle dell'Isonzo, dai mo. Cosa? Non sapete cosa sono i Chatez? Sono più o meno dei satiri. Sono metà capre e metà uomini. E se siete bravi, vi aiutano a trovare le fonti d'acqua migliori. Se invece li fate arrabbiare, vi lanciano addosso sassi e frane. Le marmotte mi sa che se ne stanno belle chiuse al calduccio. Farei anch'io se fossi in loro. Però ogni tanto si sente il loro verso. Sapete che le marmotte fischiano? E adesso dritti fino alle cave del Predil. Là c'è anche un bel lago. E non vi mostro neanche la strada, ci vediamo direttamente là. Eccoci, che spettacolo! Questo è il lago del Predil. Non si nota molto bene il colore dell'acqua perché è un po' nuvoloso, ma ha un colore bellissimo. È limpida e diventa azzurrina verdognola. Ha proprio un colore di freddo, sì sì. Se io fossi una cane verrei proprio qui a danzare la notte, sul gretto del fiume. Però stanotte mi sa che non abbiamo la luna piena, troppo nuvoloso. Bene, adesso andiamo a cercare un posto dove mettere la tenda. Io pensavo qua, però sul gretto del torrente è rischioso, non si sa mai che, anche se è gigantesco, metti che viene una piena, mi porta via. E poi mi pare di aver letto da qualche parte che qui sia vietato campeggiare. Combinato, come diceva Gandhi, o di Riff o di Raff si combine. Domani sveglia, torniamo sul lago dal Predil a svegliarci bene con l'acqua fresca e poi andiamo dritti su a Tarvisio e poi ai laghi di Fusine. Che in realtà ho appena controllato le altitudini e qui siamo a 960 metri. Tarvisio è sui 700 e Fusine in Val Romana siamo sui 700 e qualcosa, non mi ricordo adesso. Quindi vado in discesa, che figata! Inoltre domani mi vengono a trovare delle persone forse. Boh, basta, buonanotte. Giorno 5, fa freddissimo oggi.